Esame Italpol per il Giovinazzo che dopo 2 stop consecutivi deve dare risposte importanti per rimettere a posto la classifica. Dal Pala Panzini un buon pomeriggio da parte di Gianluca Valente. Piscitelli non ha pressione, può salire palla al piede, apertura sulla destra per Cutrignelli. Fanfulla prova a girarsi, arriva il raddoppio, bello lo scarico per Cutrignelli, il tiro, il pallone fuori. Palumbo, Tanché, problema di girarsi, ci riesce ancora Tanché, addosso a Basile che in 2 tempi allontana il pericolo. Pizzoli in pressione, tra le linee c'è Palumbo, bello lo scarico per Tanché, perde il pallone in favore di Achilli. Grande apertura per Pezzin di prima intenzione, bravissimo la notte. Pezzin tutto solo in banda opposta, grande giocata davvero da parte del numero 8. Nuovamente in possesso, adesso lascia sul posto Marolla, lo stesso fa con Menini e poi Pezzin nuovamente si divora il possibile vantaggio. Morgade, Ippoliti, cerca in avanti, attenzione, cercava stoccata ma Piscitelli ha anticipato tutti, rischio autogol per il Giovinazzo. Ippoliti, Pezzin, stoccata, bella palla per Ippoliti sotto porta, non ci ha creduto, pallone recuperato dalla notte. Achilli, palla che arriva stoccata per Achilli con un braccio, che parata da parte di Lanotte. Allontana Tanché, recupera Greco, palla in avanti per Palumbo, Palumbo, ancora Palumbo e c'è la deviazione in calcio d'angolo da parte di Basile. Tanché dalla distanza, ancora Basile. Giovinazzo che sale a quota 2 infrazioni. Fanfulla recupera palla, lotta con Achilli, arriva Cutrignelli, traversa esterna di Cutrignelli. Cutrignelli al piccolo trotto, prova a superare Achilli, bella giocata di Cutrignelli, palla in mezzo, arriva il tentativo di Greco, ancora Greco! Giovinazzo in vantaggio, arriva la rete da parte di Greco per l'1-0. Lanotte, Greco, bella giocata per Cutrignelli, ha spazio Cutrignelli, determinante del Ferraro in calcio d'angolo. Basile apre per Pezzin, bella la sterzata di Pezzin, grande la deviazione di Lanotte, palla che sembrava destinata sotto la traversa. Quello di Greco è stato, attenzione, sbaglia tutto l'Italpol, contropiede Cutrignelli, Cutrignelli, Basile bravo a rimanere in piedi. Ippoliti, pallone di poco a lato, palla in mezzo, quasi autogol di Morgade, che riflessi da parte di Basile. Palumbo, si gira ancora Basile. Pezzin, Morgade respinge Lanotte, recupera Menini, alza la testa, apre verso Fanfulla che si allunga il pallone, il diagonale di Fanfulla, palla fuori. Bella l'idea di Fanfulla, del Ferraro allarga le braccia come per dire sono qui. Pizzoli, Piscitelli alla notte battuto, evita guai maggiori e poi esulta. Del Ferraro prima, Achilli dopo, ci riesce. Ancora di Benedetto per Tanché, si propone Greco, ma Tanché fa tutto da solo, il pallone va fuori. Ippoliti ha spazio, la puntata, palla deviata da Palumbo, poi Lanotte prova la via del gol, palla fuori. Qui al Pala Panzini, Ippoliti centralmente per stoccata, sbaglia il controllo, Menini e il pallone fuori. Piscitelli allontana ma non c'è più tempo al Pala Panzini, dopo 2 turni senza punti il defender Giovinazzo torna a vincere e lo fa superando per 1-0 l'Italpol.